Mi sono messo in un casino. Mi sono messo in un casino? Mi sono troppo il cuore. Tu cosa provi quando sei con me? Sta bene Ceci. L'ho mai nascosto, l'ho detto subito. Mi piace esteticamente, ti sei chiamato per quello. Mi piace il tuo carattere forte. C'è tanta complicità secondo me. E se l'ho detto anche un'altra volta, se ti avessi incontrato al di fuori di qua, solo te sarebbe nato qualcosa. Quello vuol dire... è sta faccia. Che faccia hai? La faccia di una che ha paura di perderti. Ha troppa paura. Volevo farti ascoltare una canzone. Ascoltiamola. Senza pensare a niente Senza pensare sempre Quello che potremmo fare Io e te Non si può neanche immaginare Cioè parla di noi, capisci? Sai che ho pensato sempre Quasi continuamente Che non sei mai stata mia Ci credo e ci è accaduto fin da pure Spero di essere l'ultima volta, sinceramente Io e te Io e te Dentro un balabere a ridere Io e te Non si può neanche immaginare E Non si può neanche immaginare Tu E Grazie a tutti.